C'è da meravigliarsi se abbiamo accolto il meglio e il peggio di ogni razza, i doni più generosi, le più cruente ferite. Ogni dono fu una ferita, ogni ferita fu un dono. In tutti i casi, un'eredità che non si cancella. La Grecia ci ha educato al gusto della luce, dell'armonia, ci ha insegnato a erigere contro la volta celeste la forza pura delle colonne. Ma ci ha insegnato anche a correggere l'estasi della ragione, con le spine dell'ironia a ravvisare dietro il volto radioso di Apollo la smorfia ebra di Dioniso. I musulmani ci hanno portato un profumo di giardini d'Oriente, di leggendarie mille e una notte, ma anche un seme di esaltazione fanatica, un'abitudine alla frode e alla voluttà. I normanni, troppo alti perché gli indigeni potessero colpirli altrimenti che con un coltello, hanno aggiunto alla nostra panoplia la spada della fedeltà, del coraggio, della severa coscienza. Gli spagnoli ci hanno contagiato l'iperbole e la superbia, il fasto delle parole e dei riti, la magnanimità del gesto cavalleresco, ma con essi il sapore della cenere e della morte. Prima e dopo di loro, quanti altri fenici, angioini, austriaci, piemontesi, e da ognuno abbiamo appreso la qualità che servisse con le altre a comporre l'impasto straordinario del nostro essere. Un impasto che ci rende riconoscibili tra di noi per un legame comune e che ci divide dagli altri. Mai però al punto di rischiare d'omologarci in un'anonima aggregazione, poiché al contrario non esiste comunità dove l'individuo appaia così radicalmente irripetibile, così unico, così se stesso. Nella Sicilia è il cuore di tutto. Intuì un visitatore illustre mettendovi piede, e forse pensava al passato dell'isola, così decisivo nelle vicende del mondo, ma forse anche al privilegio stesso e alla dannazione della Sicilia di essere un'isola. Un'isola, e cioè una trappola, un'isola, e cioè un trono. Non avere altri confini che il mare e il cielo, essere chiusi nel circuito perfetto delle proprie coste, opponendo ad ogni contagio il sentimento orgoglioso della propria identità. Ma nello stesso tempo avvertire la povertà e lo squallore di una simile segregazione, sentirsi come la gamba amputata di un corpo più grande e più caldo, ecco, in questa contraddizione tra un'autosufficienza felice e una claustrofobica solitudine sta, credo, il primo nodo da sciogliere per un siciliano.